È possibile che non c'è mai niente di bello nella tua vita. Ti racconti solo quando sei male e cancelli tutte le cose belle che senti. Ma di cosa hai paura? Guarda che non sei melenzo se sei affettuoso, non sei debole se sei felice. Se dirmi solo non lo so, mi dispiace, ma cos'altro hai da dirmi oltre mi dispiace? E ci credo che ti dispiace, ma ti rendi conto che non sai niente. Ma perché non vieni ad abbracciarmi? Io ce la metto tutta, ci provo, ma non è mai abbastanza, non è mai abbastanza con te. Io volevo essere indispensabile per te. E tu invece con me non ci fai proprio niente. Vuoi dimostrarmi che stai bene da solo? Stai meglio da solo? E allora stacci!